Ciao ragazzi siamo tornati e adesso voglio fare una coreografia sul nostro tappeto bello, ritmato e speriamo divertente braccio destra va su e apro, su, apro, dammi 4, 3, mi cambiate braccia, grazie, vado su, apro, 2, apro, 3, apro, cambio, veloce 4, 3, 2, cambio, 4, 3, 2, cambio, 4, 3, 2, cambio, 4, 3, cammino frontale, 4, vado, scendo giù, ancora, su, scendo giù andiamo, 4, occhio, scendo giù, ancora, su, scendo giù, stop, qua, vado, lento, 2, 3, 4, 4, 6, 6, fate ancora donna gatto, 8, 7, 6, 5, 4, 3, ritmo, let's go, 8, vado, vado, lento, 4, 3, 2, ritmo, 8, vado, vado, lento, 4, 3, braccio destra, andiamo 4, 3, 2, sinistra, 4, 3, 2, destra, 4, 3, 2, ancora, 4, 3, 2, lento, lento, vai, vai, ancora, vai quindi dobbiamo riscaldarci, prima di fare le cose più complicate, ok, ci riscaldiamo bene it's 4, and 3, 2, ritmo, 8, 7, 6, 5, 4, 3, lento, di nuovo, 8, non importa le gambe che viene in avanti, cambio solo dal mio ritmo, vado, vado, veloce e 8, 7, 6, 5, 4, 3, giù, lento, 8, 7, 6, 5, 4, 3, ok, cammina in avanti, scendo giù, salgo, salisco, ahahahah, beleza, ancora, 4, 3, 2, scendo giù, ancora, 4, 3, 2, ok guardami, step touch, step, touch, step, touch, step, touch, step, ancora 4, lenti, poi andremo ritmo di musica, ancora 4, 3, 2, ritmo, step, touch, vai, e dai un po' di bogey, un po' di bogey, divertitemi, ok, la vita è una piegata così, allena con la musica, e 4, 3, braccio destra, ci siamo pronti? ok, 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 vi siete caldi? Anch'io, come si dice? Ci siamo caldi? Cambio la musica, sentelo, ok, 4, destra, 4, 3, 2, cambio, 4, 3, 2, cambio, 4, 3, 2, cambio, 4, 3, si va, piano, vado, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, si va, veloce, e 8, 7, 6, 5, 4, 3, lento, di nuovo, faccio 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, si va, veloce, e 8, 7, 6, 5, salgo su, scendo, camminando veloce, 5, 4, 3, 2, scendo giù, salgo su, 2, 3, scendo giù, ancora, attenzione perché la pista non è così lunga, ok, sono moderati i nostri passati, 3, 2, scendo giù, 4, scendo giù, ultima, vado, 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 step, touch, come mi viene? step, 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 ancora, 4, 3, 2, e 1, scendo giù, talloni, ok, che cosa devo fare qua? Devo spingere con i talloni, anche giando con i fianchi, e vado a lavorare, ci siamo? faccio avanzare, faccio avanzare il tappeto con i talloni, 1, 2, 3, 2, porto su, 4, 3, 2, scendo, down, 4, 3, 2, turn, su, vado, scendo, e scendo, glute, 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 4, 3, 2, 1, scendo da capo, ci siamo? braccia destra, faccio, 4, 3, 2, sinistra, 4, 3, 2, 4, 3, 2, vado, 4, 3, 2, cammino piano, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, cammino all'intesi, veloce, 2, 3, 4, ancora, 5, 6, 7, me la fai piano di nuovo, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, staron, 4, 3, 2, cammino valgelo, 8, 7, me la fai piano, si va? 5, 6, 4, 3, 2, 4, scendo, ancora, scendo, ci siamo, su, ancora, giù, e su, occhio, giù, occhio, Step and touch, vado, uno, vado, vado, push, push, il quattro, tre, and due, cammina, scendo, ci siamo, talone, molto elegante, anche già, ok, fai avanzare la pista con i taloni e stringi i glutei. Vai, vai, sali per quattro, quattro, sei, ancora, four, three, two, sali per quattro, four, three, scendo, vai, four, three, two, sali, four, three, scendo, ultimi, ci siamo, occhio. Quando saliamo, cambio, passo, occhio, guardami, faccio, passo, stendo, passo, stendo, glutei, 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 passo, stendo, passo, stendo, ancora, due, lento, diventa, veloce. Vado, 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 pompa, senti la musica, e diventi, gritoso, ok, concentrato, usa il gluteo, non il ginocchio, glutei, oh, vado, otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, ancora. Sera, otto, otto, uno, studio, con il braccio, destra, quattro, quattro, tre, cammina, destra, quattro, tre, due, sinistra, quattro, tre, due, ancora. 1, 4, 3, 2, come, andiamo a 4, ok, lento, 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 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, cammina, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, lento, 2, 3, 4, 5, 6, 7, veloce, e vado, 8, 7, 6, 5, 4, ok, salgo e scendo, faccio 1, 2, 3, scendo giù, ok, salgo, scendo giù e salgo, vado, vado, scendo, ancora salgo e step and touch, occhio, step, vai, vai, senti la musica, è un ballo, un allenamento, è di tutto, ancora, piccolo bounce, vai, usa anche le braccia per tenerti su l'attrezzo, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 8, 8, 8, 7, 6, 5, pronti per lavorare con i taloni e i nostri glutei, 4, 3, 2, salgo, 4, 3, 2, scendo, Ancora, 4, 3, 2, salgo, 4, 3, 2, scendo, ancora, 4, 3, 2, salgo, 4, 3, 2, scendo, ancora due volte, 4, 3, 2, salgo, salgo e rimango e vado, slanci, slanci lateralmente, eccellente ragazzi, stiamo facendo una coreografia, pazzesco, continuiamo, ancora, vado, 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 1, 2, 3, 4, ancora, tutto da campo, ci siamo? Vado, let's go, destra, 4, 3, 2, cambio, 4, 3, 2, destra, 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, vado, lento, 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 ancora, 4, 3, 2, vado, 8, 7, 6, 5, ancora, 4, 3, 2, vai, lento, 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 4, 3, ancora, 4, 3, 2, vado, 8, 8, vai, ci siamo? Siamo? Ok, siamo pronti? Andiamo, su, facciamo, 4, 3, 2, 1, scendo, ancora, in auge, scendo in, vale, vai, salgo la montagna e scendo, ancora, salgo la montagna, scendo e controllo con le braccia, non andare troppo dietro perché la pista non è lunghissimo, ok? Ok? Step in touch, andiamo, step, vai, ci siamo, vai, usa tutta l'energia che hai nel corpo, ancora, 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 e pompa, 4, 3, scendiamo, quindi glutei e calore, vai, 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 continui, non faccio ancora null'altro che, non c'è, tre, su questi glutei, anche Gioi, poi dopo lì faccio la coreografia, ma siccome questa è, sono i piccanti, facciamolo fino in fondo, vado, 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 ancora, ci siamo? Talone, con sempre sui taloni che avanza il tappeto e così senti sul gluteo, la senti? Talone, con sempre sui taloni che avanza il tappeto, vado, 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 vado vado, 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 v vado, vado, step e vado laterale, uno, vai, scusami, i glutei, abbiamo così finito, un altro allenamento meraviglioso fatto insieme, sudando, sorridendo e un pizzico ballato, ancora, glutei, glutei, otto, sette, sei, cinque, quattro, trinta, trina, altro otto, altro otto, ancora, otto, grande sorrisi, state facendo tanto, 2, ancora, 4, 3, 2, e cammina, ragazzi, guardate il vostro allenamento di oggi, se volete aggiungere 5 minuti, 10 minuti di solo camminate, fatelo pure, però ricordate che ogni giorno almeno 10 minuti ce le dobbiamo per sentirci meglio per noi stessi, baci dalla gilla, a presto!